Molto prima dei piedi, dei treni, degli autobus, degli aerei, i nostri viaggi cominciano dentro la testa. Lo scopo non è arrivare, ma scoprire. Qui trovano postore sorprese e nascono i progetti ed è soltanto allora che il viaggio comincia. Il nostro passaporto è l'unico che apre tutte le frontiere. Non solo luoghi, ma nuovi modi di vedere le cose. Viaggiare con noi è chiedere di colpo ciò che il tempo potrebbe darti solo a poco a poco. Non c'è niente di più bello dell'istante che precede il viaggio, l'istante in cui l'orizzonte del domani viene a farti visita. Molla gli ormeggi. Esplora. Parti per entrare in contatto con altre identità umane. Parti per vedere quello che succederà. Ciò che non hai mai visto lo trovi dove non sei mai stato. Innamorati dei luoghi che non hai mai visitato. Ad ogni passo il mondo cambia. Scoprilo. Arricchisciti. Ogni posto è una miniera. Osserva la gente che passa. Mettiti in un angolo del mercato. Segui il bandolo di una madassa che può cominciare con una parola, un incontro, con l'amico di un amico di una persona che si è appena incontrata. Saremo con te ogni volta che vorrai ottenere qualcosa. Raggiungerai i tuoi obiettivi e potrai soddisfare le tue necessità. Il modo migliore per cercare di capire è vedere dal maggior numero di angolazioni possibili. Non smetteremo mai di esplorare in profondità ed il successo sarà una conseguenza. Fissa gli obiettivi più alti ed apprezzerai le risposte che sapremo dare ad ogni tua domanda. E alla fine di tutto il nostro andare ritorneremo. Non c'è uomo più completo di colui che ha viaggiato e che custodisce ed elabora le memorie delle mete da cui è tornato e che ha cambiato più volte la forma del suo pensiero. L'unica regola del viaggio è non tornare come sei partito. Potrai tornare senza bagagli. Noi custodiamo i tuoi ricordi, le tue foto, i tuoi video. Stiamo pianificando nuove proposte per farti raggiungere esclusive destinazioni. Oltre 10.000 volano con noi. Social Pharma, la compagnia di bandiera della farmacia italiana. Verso l'infinito possibile. E oltre.